5, 4, 3, 2, 1, vai, destra veloce per, tieni sinistra per, destra 3 più taglia, sinistra veloce taglia, per destra 4 più, tieni sinistra e vai 50, al palo salta 50, e al cartello, attenzione, sinistra, 3 meno sporca, 3 meno sporca, 30, destra veloce lunga e sali, 30, sfiora destra per, sfiora sinistra, 80, e attenzione, giù in fondo, destra 2 più taglia, 40, tieni sinistra, per destra 4 più, e vai 50, al rosso, ritarda, sinistra 3 più, ritarda, sinistra 3 più, vai, vai Daniele, vai 50, vai, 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 alla casetta, sinistra 3 più, 30, accendo sinistro, vai, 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 150, vai, a vista, occhio alle balle, sacrifica destra 3 per, inversione sinistra, ripeto, destra 3 per, inversione sinistra, vai, sali 50, sacrifica destra 3 per, subito sinistra, 3 meno meno sporca, e vai 50 sinistri, vai, vai, alla rete, dosso, in accello sinistro, e scendi ancora 50, sconnessi, destra 5 per, sinistra 4, attenzione, al cartello, destra 3 meno, per sinistra 5 meno meno, sull'incrocio, destra 3 più, vai, 30, destra 3 più, in fila, e vai 50, sali, accendo sinistro, e vai 30, spiola destra, e vai 30, e attenzione, sinistra 5 per, sacrifica la sinistra, 4 meno, per destra 3, e sale, destra 3, sale, vai, vai, 50, alla rinchiera bianca, sinistra 3 meno meno, taglia poco, e molta attenzione, destra 3, taglia, vai, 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 20, al paletto rosso, sinistra 3 più lunga, vai, vai, sinistra 3 più lunga, e sali 100, vai, vai, destra 3 più in ganna, ripeto, destra 3 più in ganna, e a rail, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, e sali 50, vai, sinistra 4 più lunga lunga, porti due tempi, ricordati, vai, vai, bene, sinistra 4, ancora, e attenzione, sacrifica la destra 3, per subito, sinistra 2 meno, spiora, sinistra 2 meno, spiora, ripeto, vai, spiora a destra e vai, 50, attenzione, all'ulivo, sinistra 3 più, vai, vai, Daniel, per, al muro sinistra 3 meno meno, taglia, per destra 2 vai, 30, vai, 30, destra 4 più, per spiora a destra e scendi, 150, sconnessi, e attenzione, al rosso, sacrifica, destra 3 meno meno, per subito, sinistra 1, leva, c'è di 100, al cielo sinistro, e sulla stacca, a porta, e destra 1, stacca a porta, e destra 1, vieni di largo, vai, vai, 20, sinistra 3 meno meno, taglia, in destra veloce e lunga, destra 2 meno sporca, in sinistra 2 girano, girano, ripeto, accendo destro e indosso, per attenzione, destra 2, addosso, attenzione, destra 2, in sinistra 3 meno meno, taglia, e subito, destra 2 meno meno, gira, e sali 30, e fai attenzione, al muro in pietra, occhio, giù in fondo, al muro in pietra, ripeto, sinistra 3, sinistra 3, 30, sacca forte, sinistra 1, sacca forte, sinistra 1, sinistra 3 più lunga e scendi, 30 destri, destra 3 meno meno, non tagliare, sinistra veloce a due tempi, non funziona più la leva, la leva, destra 3 meno, destra 3 meno, schiora destra, per schiora sinistra, e fai 30, accendo destro e fai 80, vai, vai, sinistra 3, non funziona più la leva, sinistra 3, per destra 3 meno, 30, attenzione, attenzione, al muro, destra 3 meno meno, gira, destra 3 meno meno, gira, gira Daniele, e fai 50, vai, vai, destra 3, destra 5, diventa lunga, diventa lunga, in sinistra 4 più, accendo sinistra e attenzione, al muro, adesso in destra 5, schiora sinistra lunga e fai 30, schiora sinistra, destra 3 più taglia, occhio, destra 3 più taglia, eccola qui, 20, destra 3 meno sul ponte, 100, e occhio giù in fondo, alla casa, al sinistra, 3 più, vai, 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 non è dalla guarda, non è, schiora sinistra e vai 30, schiora sinistra e allo specchio, destra 2 più, abbassa la attenzione, prova, non è, sarò piegata la leva, porco dio, porco dio, 30, scendi da stas 5, aspetta, vai, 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 no, sei piegata, oh, oh, ora non posso scala la mano più bella, no, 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 vai secondo, dai, vai secondo, dai, niente, niente, vai secondo, guarda la seconda a tiro, su, vabbè, questa trama da marcia, questa trama da marcia, mannaggiala santissima, porco dio, dammi, dammi le note, no, chietto d'unco non ho tutta seconda, vabbè, chietto d'unco non ho tutta seconda, mannaggiala santissima, chietto d'unco, chietto d'unco, chietto d'unco, la santissima, eh, tanto in modo arrivi uno che si arrete, vai, porta la seconda, dai, su, tiralo un po', tiro, non posso ripetere la prima, no, non fa niente, non fa niente, che ti posso fare, vai, vai, chietto da seconda, dai, che sono così arrivati, diamo, su, mannaggia la santissima, vai, diamo, su, mannaggia la puttana, porco di pincel, ma che sta decata, ho guardato la santissima, non tu qua a destra, vai, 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 vai Grazie.